tu anche mai dato messaggio e non hai mai risposto Gimna a me? quando? prima? comunque se vuoi rispondi se vuoi rispondi ma chi è? ma non lo so che è? ah ma io posso anche tipo zoomare nei video no no non è vero non vuoi fare finta che non te ne freghi un cazzo che piace essere filmato soprattutto sei ginger a farlo guarda come se la ride quando prendo per il culo step guarda io e Checco ci siamo fatti la foto al nightclare ah pensavo vi siete fatte ma dov'è Checco? guarda che figlio solo musicate di sottofondo sa chi ti è mi ha fatto come si truffa? Checco e Kelly peccato che non si vedono gli occhi è una cosa più bella che ha chi vuole un toast? Il culo di gallina e di Vicky Chi lo vuole? Andiamo in giro per il treno Scusa Scusi Ma lo sa che io non ti vado Senta una da Genova ma se ne ha fatto un'una Kelly io voglio caricare il video di aperitivo da Tiffany comunque Io so Vicky Oh sant'idio Maria Vicky oh quando si va se va Effettivamente Ciao signora Vicky è stato un animal, è stato una savana Io mi mangio l'ananas Dai Genio ma cesso Andiamo a cesso Questo è il mio posto, chi me lo ruba muore Ok Come ti vesti Kelly oggi? Eh mi metto la calza rete e basta Fa un po' 5 euro Ah l'hai pagata ma sei un coglione Ah l'hai pagata Pago 55 Non la paghi Andiamo a fare buono Aspetta però Ma tipo io non ho pagato niente Allora non ci riascura Non ci riascura Dai vai Ti follow Perché sono un po' parato vuotare le facce delle lezze d'accordo? aspetta parli il contrario vai vai questa cosa tanto mi traballa porca puttana questa si tira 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 un po' di panorama c'è vanni c'è vanni c'è vanni oh che cazzo no andiamo a fischare G dai oh sto davvero peggioro, peggioro sto incentivizzato però i gennaio i gennaio non avete i capelli di estrati? ah una cosa evviva cosa? cosa? usciamo da no dai fatti cade la cosa dentro no è immenso ma che schifo salutate il mio spuso vediamo dove arriva la parte questa cosa da bruciare non mi tocca rizzere scusa è immenso non mi tocca rizzere non mi tocca rizzere scusa non mi tocca rizzere non mi tocca rizzere bravo scusa ahahahah non lo scudo però non lo facciamo vado a mangiare ma andiamo a fare ciò facciamo oh porca vacca no niente vai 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 ah ah dai ahah vai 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 dai vai vai ahahah non lo so fare ahahahah ahahahahah no basta oddio ma era bellissimo la prossima foto la voglio fare lì? Sì, e poi tipo cambio, cambio sfondo e tengo il palo. Vai Kelly, come on Kelly. Non è una cosa bella questa canzone. Ah, non è la stessa. Mi stivolo una di amore. Alla stessa, non è la musica. Sì, sono tutta la stessa lì. Ciao